Dio, nostro Padre, per mezzo degli Apostoli ci ha fatto eredi del Regno dei Cieli. Ti loda, Signore, il coro degli Apostoli. Gloria a Te, Signore, per la mensa del corpo e del sangue di Cristo, trasmesso a noi dagli Apostoli, e il banchetto imbandito dal Tuo Figlio che ci nutre e ci dà vita. Gloria a Te, Signore, per la mensa della Tua parola preparata a noi dagli Apostoli, e il Vangelo del Tuo Figlio che ci illumina e ci conforta. Gloria a Te, Signore, per la Tua Chiesa Santa, costruita sul fondamento degli Apostoli, e il Tuo Tempio Santo che ci unisce in un solo corpo e in un solo spirito. Gloria a Te, Signore, per la grazia del battesimo e della penitenza, affidati al Ministero degli Apostoli. È il lavacro istituito dal Tuo Figlio che ci purifica da tutte le nostre colpe.